Cillocco, tradito, fu consegnato ai soldati inviati da Sassari il 25 luglio del 1802. L'eroe sardo fu così umiliato, colpito da una frusta di doppia suola intessuta con piombo, a tal punto che non può rimanere né in piedi né coricato ma a carpone. Il barone maggiore, soprannominato il duca dell'Asinara, dal balcone del suo palazzo lanciava parole di crudele beffa contro l'infelice frustato. La supplica che gli venga comminata la pena del carcere perpetuo o il perpetuo esilio è respinta da Placido Benedetto di Savoia, conte di Moriana. Il Cillocco fu quindi condannato a morte l'11 agosto 1802 e il 30, pur disfatto per le torture subite, recuperata la propria lucidità, con animo forte saliva sulla forca. Non gli fu neppure risparmiata la tortura della corda e delle tenaglie infuocate. Il corpo verrà bruciato e le ceneri saranno disperse al vento, la testa conficcata sul patibolo, i beni confiscati. Questo supplizio gli fu inferto con così tale zelo che dalle spalle e dalla schiena gli aguzzini riuscivano a strappargli la pelle a lische sanguinanti. Sollevato sul patibolo semivivo, fu impiccato e da morto decapitato. Il suo corpo fu bruciato e le ceneri sparse al vento. Ma la malvagità savoiarda, non sazia, sancì in tributo alla casa antisarda che la testa del patriota sardo fosse rinchiusa dentro una gabbia di ferro ed esposta a scopo intimidatorio all'ingresso di Porcianova, mentre nelle altre porte della città i lembi della sua carne completavano l'orrore. Il macabro monito rimase esposto per giorni e giorni. Macabro ammonimento, aggiungiamo noi, nei confronti dei sardi, da parte dei più crudeli, spietati, insipienti, famelici, ottusi, sgovernanti che la Sardegna abbia mai avuto nella sua storia, i Savoia e Carlo Felice in primis. Cillocco aveva 33 anni. Un grande eroe e patriota sardo, sconosciuto e dimenticato dagli stessi sardi. È ora del lamentare.